Dopo la sosta, la Serie A2 Elite riparte con un anticipo di lusso, 11ª giornata di regular season a Fasano. Si sfidano Itria e Giovinazzo. Buonasera da Davide Menolascina, benvenuti al Pala Vigna Marina. Squadre che hanno già fatto il loro ingresso in campo di fronte alla nostra telecamera. E dunque si parte con un derby pugliese, uno dei tanti di questa regular season per il girone B dalla seconda serie del futsal italiano. Itria e Giovinazzo in campo tra pochissimo. Noi andiamo a vedere quelle che sono le formazioni in campo quest'oggi. Fischietto in bocca anche per Kundo di Soverato. Saluto alle tribune del Pala Vigna Marina e si potrà cominciare. Andiamo a vedere quelle che sono le formazioni. Partiamo dall'Itria, padrone di casa, Palazzo, Baccaro, Bruno, Ricci, Marco Rosato, Borseli, Araujo, Semeraro, Laddomada, Fed, D'Aversa e Fanelli. Il player manager come al solito è Bruno da Silva. Defender Giovinazzo invece campo con di capo a Alessandro Marolla e Rotunno, Sosa, Fanfula, Meuto, Piscitelli, Pio Marolla, Greco, Teramo e Raffanelli. Luigi Bernardo in panchina. Dicevo, Kundo di Soverato, arbitro numero 1, Giaquinto di Ostialido, arbitro numero 2, Sergio De Gennaro della sezione di Molfetta invece il cronometrista odierno. Si gioca in anticipo come al solito per le gare casalinghe dell'Itria, fatta eccezione ovviamente nelle gare in cui per decisione della divisione arriva la modifica al sabato, come accadrà per esempio nell'ultima giornata di regular season in cui è obbligatoria la contemporaneità dei campi. Dunque ci prepariamo a goderci questa sfida dopo una settimana di pausa dettata dalla sosta per le nazionali. Si può finalmente tornare in campo per una A2 Elite che di fatto non si fermerà per le festività. Si torna in campo anche nel weekend del 28 e 29 di dicembre. Non tutte le gare, ma comunque ci saranno un po' di sfide interessanti da vivere. Ultime operazioni prima dell'inizio del match e poi si potrà cominciare. Itria in maglia gialla, Palazzo tra i pali, Bruno, Araujo, Laddomada e Ricci a comporre il quintetto iniziale. Di capo a Meuto, Sosa, Pio Marolla e Alessandro Marolla invece i 5 scelti dal Giovinazzo, maglia bianco-verde per gli ospiti, da sinistra a destra invece completo giallo con inserti rosso-blu per l'Itria. Dalla parte opposta in questo primo tempo tutto pronto. Ultimi dettagli a sistemare soprattutto sul retroporta alla nostra sinistra, con la difesa di capo in questo primo tempo, però c'era d'intesa anche tra i componenti della terna arbitrale. Si potrà finalmente cominciare. Inizia ufficialmente il match. Araujo per Ricci. Bruno. In avanti per Laddomada, finisce per terra, chiede il primo fallo l'Itria, testa di Sosa invece per Pio Marolla. Può partire Araujo dall'altra parte sulla tre quarti, fermato dalla ottima scivolata con ottima lettura da parte di Sosa che poi allontana il pallone in avanti. Già ripartita l'Itria con Palazzo. Laddomada ha un po' di spazio sulla sinistra, non se la sente di partire però in giocata individuale. Allora Bruno può ricominciare con Ricci, un po' di assenze, soprattutto sponda Giovinazzo nell'Itria, non c'è Riccardo Punzi per squalifica, di fatto 4 invece le assenze nel Giovinazzo. Palumbo squalificato, La Notte non ha preso parte alla trasferta in extremis e oltre a lui c'è Piscitelli in panchina soltanto per una questione legata al regolamento dei formati da portare in campo, tanto è vero che la fascia capitano oggi ce l'ha di Capua. E poi c'è anche l'infortunio pesante di Bernardo Di Fonso, alle prese con un po' di problemi fisici in questa prima parte di stagione. Bruno in avanti per Laddomada, all'indietro da Ricci, cerca con il sinistro, palla allontanata da Meuto, poi Bruno ancora verso Ricci. Bruno non si intende con Araujo, palla troppo arretrata che si perde in fallo laterale.
Rimessa per il Giovinazzo, trascorso 1 minuto e mezzo. Sosa, Alessandro Marolla, gran palla in diagonale verso Pio Marolla. Era una grande idea quella dell'ex giocatore del Dream Team Paolo del Colle. Bruno. Araujo, 1 contro 1 con Pio Marolla. Arriva anche Alessandro a dargli una mano. Palla verso Bruno. Araujo ha spazio per andare. La lascia Ricci, sta arrivando la domanda dall'altra parte. Palla troppo arretrata anche in questo caso. E dunque la sfera si perde. Rimessa affidata a Meuto. Sosa. Entrambi avranno un minutaggio secondo me molto alto in questa partita. Sempre Sosa. Meuto nella sua area di rigore, pressato dalla Doma, da buono slalom per liberarsi dalla doppia marcatura. Scarica a sinistra verso l'arbitro, probabilmente tratto in inganno dal colore della divisa dall'arbitro numero 2. Detto con la coda dell'occhio con l'esterno sinistro, la palla però si è persa. Riparte l'Itria dunque con Bruno. Araujo si accentra, ne appoggia Ricci. La Domada. Bruno. Pressione da parte di Alessandro Marolla. Bruno riesce a difendere il pallone, lo scarica per Araujo, un'occhiata anche all'arbitro. Si prosegue però senza falli. Finta di Araujo che prova a scappare, arriva Meuto a sparare il pallone in tribuna. Rimessa laterale per l'Itria sulla tre quarti offensiva. Arriva adesso il pallone anche dalle parti di Daniel Araujo. La lascia a Bruno, che va proprio da Araujo. Non si intendono i due. Viene anche ammonito Araujo. Chiede spiegazioni al direttore di gara. E dunque primo cartellino giallo del match. Rimessa laterale che cambia e passa al defender Giovinazzo. Sosa. Meuto. Scambia con Sosa in avanti da Marolla. Fuori dall'area di rigore. Palazzo con la testa. Arriva Meuto al volo. Tiro complicato. Non riesce a concludere verso la porta. Riparte Bruno. Scarica a destra per Araujo. Ancora Bruno da Silva. In avanti verso Ricci. All'indietro da Bruno. Araujo. Sta arrivando Bruno. Contatto falloso. Netto. Arriva giallo anche per Meuto. Pareggiato il conteggio degli ammoniti. Poi è arrivato anche il tiro verso la porta di Bruno. Tutto però fermo. Azione che ripartirà con questo calcio di punizione che è quasi un tiro libero. Araujo prende una lunga rincorsa, può calciare sicuramente da quella posizione. 3:15 sul cronometro. Fischio dell'arbitro. Lunghissima rincorsa per Araujo che calcia verso la porta, trova la risposta di Di Capua. Sarà corner dunque per l'Itria. Ci va Ricci alla battuta. Bruno. Buona palla per Araujo che calcia in porta! E sblocca la partita dopo 3 minuti e mezzo. Itria avanti con la solita firma di Daniel Araujo. .3:26 per la precisione sul cronometro del primo tempo. Sembrava aver perso anche l'attimo per calciare il numero 12 dell'Itria. Poi però
trovato l'impatto con il pallone. Adesso può partire subito in contropiede ancora Litra con Araujo, palla verso Rosato, fermato all'ingresso in area di rigore da parte di Sosa. Litra che almeno per una notte potrebbe salire al primo posto in classifica in compagnia del Capurso, impegnato domani a Pescara, in attesa poi del confronto diretto, come vi dicevo, fissato per l'ultima di andata l'11 gennaio, sempre qui a Fasano. Nel mezzo Litria anche la trasferta con la Polisportiva Futura programmata per il 5 gennaio, quindi variazione rispetto al programma totale. Dentro anche Yamul Fed, primo pallone del suo match. Bruno pressato da Meuto, prova a far filtrare il pallone, trova deviazione di Meuto, rimessa laterale che può dare un po' più di respiro all'Itria, con Bruno che era di spalle e pressato, adesso invece può riorganizzarsi. Prova a rubare palle, ci riesce Meuto, poi Fed si oppone a Marola che cercava spazio a sua volta per il tiro, allora si può ricominciare con Bruno da Silva. Marco Rosato, sterzata, gran palla per Fed che forse non ha creduto nella possibilità che questa palla passasse, ha perso l'attimo poi per controllare la sfera. Sosa, Pio Marolla, nuovamente Sosa verso Meuto, scalda Teramo, brutta palla persa intanto Araujo, calcio in porta e punisce subito il Giovinazzo. 2-0, doppietta di Araujo. Brutta palla persa in uscita da parte della squadra di mister Bernardo, che dopo 4:31 è sotto 2-0. E allora Bernardo chiama subito il time out, ferma il gioco per un minuto. Si torna in campo dopo il time out chiamato da mister Bernardo, che ha provato subito a fermare il gioco dopo il gol preso su una disattenzione abbastanza netta da parte della sua difesa in fase di costruzione. Dunque 2 reti di margine tra le due squadre, ancora tantissimo però da giocare. 4:31 appena trascorsi, però già un buon vantaggio acquisito dall'Itria, firmato Daniel Araujo. Sosa fa fare tutto da solo, fermato dalla chiusura di Marco Rosato. Primi minuti in campo in casa Giovinazzo per Teramo. Santiago Teramo, classe 2003, arrivato nella finestra invernale di mercato, ha iniziato la stagione al Sala Consilina, sicuramente un elemento che può ampliare la rotazione di Bernardo. Fanfulla intanto fermato da Fed e Marco Rosato, poi Fed prova a partire, buona palla verso Rosato sulla sinistra, prova a metterla verso la porta, tiro strozzato, adesso deve recuperare rapidamente. Sosa prova a rubare un tempo di gioco alla difesa, palla troppo profonda però impossibile per Pio Marolla arrivarci, e dunque c'è rimessa laterale per l'Itria. Un po' di riposo anche per Araujo che va a sedersi in panchina dopo la doppietta. C'è Valentino Ricci in campo. Bruno, Fed, Marco Rosato e poi Bruno. Ancora Marco Rosato all'indietro da Fed. Chiama la palla Bruno sulla destra, dopo un contromovimento può ricevere, poi Fed. Ricci. Fed. In avanti a cercare Ricci, che apprezza l'idea del compagno, che ha colpito però male la palla e dunque
ha riconsegnato il possesso al Giovinazzo, che adesso ha bisogno anche un po' di una scossa dal punto di vista emotivo dopo 2 reti prese a inizio gara. Teramo rischia di perdere il pallone con un controllo non perfetto, la palla diventa buona nuovamente per Bruno da Silva. Rosato per Ricci. Bruno. In avanti verso Fed, possibilità di 1 contro 1 però di spalle, arriva il raddoppio anche di Teramo. Fed si lamenta per un contatto ai suoi danni, ma si può proseguire. La Domada, prova a giocata personale, passa, può puntare all'area di rigore, fermato al momento della conclusione, poi Fed la manda fuori. Gran giocata, partenza di La Domada, che poi però non ha avuto la possibilità di calciare in maniera pulita. Il tiro di Fed poi terminato addirittura in rimessa laterale, quindi si riparte da lì, quasi a ridosso della linea di fondo. Sosa porta palla. Piumarolla da Sosa. Lancia in avanti verso Fanfulla, non può arrivarci però su questa sfera. Ricomincia da Palazzo. Ricci per Rosato in avanti. Palla nuovamente per Ricci. Cerca il pallone lungo linea verso la Domada, scivolata pulita da parte di Teramo, non secondo l'arbitro che ci ha pensato un attimo e poi ha concesso calcio di punizione. Ricci per la Domada. Palla sbagliata di Ricci con Rosato che stava tornandosi verso la propria metà campo, non poteva però ancora ricevere questo tipo di pallone. Allora Meuto può far ripartire il Giovinazzo, siamo all'interno del 7° minuto del primo tempo. Teramo, Sosa, Rosato con un buon senso della posizione e anche consapevole che non c'erano compagni alle sue spalle, fa sfilare via direttamente sul fondo. Ancora Rosato, c'è Ricci in area di rigore che riceve, scarico a sinistra verso Fed, ancora Rosato e Fed. Non riesce a partire in profondità Rosato, Fed rischia di perdere il pallone, alla fine lo deposita in rimessa laterale. Conclusione di Sosa, troppo alta. Si riparte nuovamente con rimessa dal fondo per l'Itria. Ricci vuole qualcuno in profondità. Ci vanno sia la Domada che Fed. Il lancio per la Domada, testa di Sosa. Prova a prendersela Rosato. L'ultimo tocco è stato di Meuto. Sono d'accordo con la scelta dell'arbitro. Rimessa battuta. Ricci per Rosato. La Domada, ancora Rosato. Fed chiama palla libero di far ripartire i suoi. Ricci sbaglia ancora, palla un po' arretrata e dunque non ci arriva Marco Rosato. Rimessa laterale sempre per il Giovinazzo, quasi 8 minuti trascorsi, decide fin qui la doppietta di Araujo. Sosa per Meuto, ancora Sosa, Teramo, palla rischiosa che però arriva a destinazione. Allora Sosa fermato, la scivolata di Rosato che poi prova a ripartire, buona copertura da parte di Meuto, la rimessa dell'Itria, doppio cambio, tornano in campo Bruno e Araujo, un po' di riposo per Fed e Rosato. Araujo, Ricci, Bruno, ancora Ricci per Araujo che fa filtrare la palla con un tocco di fino, non ci sono però compagni a seguire l'azione. Allora si riparte con Di Capo che va da Sosa, Meuto, Sosa smista verso Teramo, palla in avanti giocata ancora per Sosa, c'è spazio per Teramo, lo cerca con l'esterno Sosa, buona però la lettura difensiva da parte di Daniel Araujo. Sosa, parte Teramo in profondità, palla però troppo lunga, rimessa laterale per l'Itria. 11:29 ancora da giocare nel primo tempo. Giovinazzo che tiene una pressione alta, allora Bruno lascia la linea di passaggio verso Palazzo,
che può andare a calciare in profondità, chiama però di capo il pallone, se lo prende serenamente, lancia in avanti verso Fanfulla, buono l'aggancio, 2 avversari su di lui, sono Bruno e Araujo, finisce per terra Bruno, c'è stato, fa le sue danni, protesta il settore ospiti, posizionato proprio a ridosso di quella zona di campo, l'arbitro però ha già assegnato il fallo numero 3 al Giovinazzo, ancora fermo quota 0 l'Itria. Bruno batte la punizione, va da Araujo, Ricci in profondità, ancora Araujo, possibile 2 contro 2, la domada, torna da Araujo, la posizione defilata e con precario equilibrio, non trova però la porta. Sosa, Teramo, lancio in avanti, Fanfulla non può arrivarci. Si ricomincia rinvio di Palazzo verso Ricci. Bruno. Araujo. Bruno. Pressato da Fanfulla, prova a liberarsene, rimane però lì Fanfulla, scarico verso Ricci. Si muove la domada, Ricci torna da Bruno. Araujo. Bruno. La domada. Aveva chiamato palla in profondità Araujo, non c'era però spazio per servirlo, Fanfulla ruba il pallone, Teramo ce l'ha sul mancino, calcia verso la porta, non la trova di poco. Buona occasione per il Giovinazzo, mentre Bruno dal campo chiede alla sua panchina di chiamare il time out, che sarà concesso la prossima palla inattiva in favore dell'Itria. Intanto Teramo recupera un altro pallone solo per un attimo, la domada può andare, dall'altra parte tutto solo Araujo, la domada sulla corsia di sinistra, trattenuto da Alessandro Marolla, sporca la palla in fallo laterale. Arriva adesso il time out, 9:53 da giocare, gioco che si ferma. (9:53 da giocare prima dell'intervallo). Sarà rimessa laterale per l'Itria in zona offensiva, quasi un corner per la formazione di Bruno. Con un po' di calma adesso palla arriva a Ricci che può andare a battere. Palla per Araujo, ci prova col mancino, strozza però il pallone, non riesce a farlo andare verso la porta. Sosa. Meuto. Si muove Teramo, servito. Buona palla che filtra, Meuto può calciare in porta. Sfiora il 2-1. Poi finisce per terra per una manata al naso probabilmente. Non c'è stato fallo fischiato. Si rialza adesso il numero 14, chiede un po' di spiegazioni anche se il gioco riparte da rimessa dal fondo. Si può ripartire adesso. Palazzo verso Bruno. Partito Araujo, lo va a cercare Bruno, ci mette un piede Agustin Sosa.
e devia la palla in rimessa laterale. Araujo per Bruno che calcia di prima intenzione, non tiene la palla di capo ma allontana Sosa. Nede voleva ripartire con Teramo che però non è riuscito ad agganciare la palla e quindi rimessa laterale nella metà campo offensiva affidata a Fed per l'Itria. Bruno in avanti a cercare Marco Rosato, si torna da Bruno, poi Fed. Araujo prova la giocata personale, salta Sosa che si scusa subito, consapevole di aver commesso un fallo da ammonizione sicuramente. Ammoniti Sosa e Meuto è un altro fattore da tenere in considerazione perché con il minutaggio alto che avranno non a disposizione, ma che saranno chiamati a fare in questa partita, giocare adesso per quasi 30 minuti effettivi con un giallo a carico, sicuramente tipo limitare alcune scelte difensive, sicuramente Sosa non interverrà più in questo modo. Punizione affidata a Marco Rosato, nel frattempo cerca il sinistro, sbatte sulla barriera. Nuovamente Rosato. Bruno. Rosato. Bruno. Tocca la palla Marolla, rimessa laterale ancora per l'Itria. 18 punti, dicevo, per l'Itria, virtualmente a quota 21 con una vittoria. Sarebbe capolista in attesa del risultato del Capurso e eventualmente anche del Taranto, impegnato sempre domani alle 15 contro la Polisportiva Futura. Giovinazzo invece quartultimo con 11 punti. Ci sono ancora chance sia di qualificarsi per la Coppa Italia, sia di risalire un po' in classifica. Sicuramente questa emergenza infortuni non aiuta Bernardo. Sosa, penso che ha faticato anche a trovare un po' il gol nelle ultime partite. 2 sconfitte interne consecutive per 0-1 contro Melilli e Taranto. Adesso fallo di Fed su Sosa che anche con un po' di esperienza porta a casa la prima infrazione. 4 invece i falli già commessi dal Giovinazzo, che ne può spendere soltanto un altro nei prossimi 8 minuti e 10 secondi. Sosa da Meuto. Pio Marolla può fare tutto da solo, si trascina però la palla fuori. Fuori Bruno, dentro la Domada. Probabilmente poi Fed per Ricci che è pronto in zona cambi. Araujo in avanti, palla imprendibile per la Domada. Invece è Daniel Araujo a lasciare il posto a Valentino Ricci. Proseguono le rotazioni in casa Itera, come detto c'è l'assenza di Punzi per somma di ammonizioni, squalificato però. Un po' di cambi in più rispetto alla Giovinazzo ci sono a disposizione, senza contare ovviamente i tanti under aggregati da una parte e dall'altra. Buona lettura da parte di Marolla. A proposito di under, uno che ormai è diventato, nonostante la carta d'identità dica altro, un giocatore della prima squadra in pianta stabile, insieme a Fanfulla, 2 dei migliori prodotti del settore giovanile del Giovinazzo delle ultime stagioni. Adesso palla deviata con la schiena da Marco Rosato. Il Giovinazzo che recupera il possesso del pallone con Sosa che può andare in avanti. Da Meuto, buono l'aggancio, cerca la conclusione, buona anche la reazione distinto di Palazzo per evitare il calcio d'angolo. L'arbitro è sicuramente la persona più vicina all'azione, quindi ha valutato come non completamente fuori la sfera. Da qui c'era l'impressione che fosse uscito il pallone, però ci fidiamo della chiamata del direttore di gara. Sosa, Meuto, Sosa ancora, Pio Marolla e Sosa. 6:40 da giocare nel primo tempo. Meuto chiede l'1-2 Marolla, palla che però torna a disposizione dell'Itera. La Domada per invece entrare, cerca l'imbucata verso Rosato, palla imprecisa che si perde direttamente sul fondo. Un po' di imprecisione in questa fase, ovviamente l'Itria, dopo aver trovato il 2-0, non ha la fretta di dover andare a
spinge sull'acceleratore, dall'altra parte Giovinazzo è riuscito a costruire un paio di buone occasioni da rete, senza però per il momento sbloccare quello 0 dal tabellino, dal punteggio. Ancora Sosa verso Teramo. Fanfulla tradito anche dal rimpallo. Ricci ha già rimesso in movimento Fed, palla poi verso Marco Rosato, centralmente per Ricci, maglia un po' larga del Giovinazzo, trattenuta di Fanfulla netta per evitare all'avversario di partire. Arriva il terzo giallo in casa Giovinazzo e anche l'esaurimento del bonus falli. 5 falli commessi, 6 minuti esatti ancora da giocare. Adesso anche la situazione disciplinare si complica perché ci sono 3 ammoniti, Sosa, Fanfulla e Meuto, e 0 falli da spendere per evitare di concedere ovviamente il tiro libero agli avversari. Ricordiamo invece nell'Itria l'unico ammonito fin qui Daniel Araujo, dopo una manciata di secondi. Poi la sua doppietta che fissa fin qui il punteggio sul 2-0. Ricci sul punto di battuta, va corto da Rosato. Ricci, Fed, Ricci, Rosato, cerca spazio per andare sul sinistro, palla poi indietro verso Valentino Ricci. Rosato ancora, torna da Ricci, in avanti a cercare la domanda, fermato, bravo però a riprendersi il pallone di forza. Fed cerca di tenerlo in campo, buona la giocata sulla sinistra, la mette dentro, di capo attento sul primo palo, lancio in profondità verso Fanfulla, copertura attenta di Valentino Ricci che quando Bruno è fuori occupa il ruolo di riferimento arretrato e lo sta facendo anche abbastanza bene fino a questo momento. Riecco Bruno da Silva in campo intanto per Fed, che si gira anche verso la tribuna per prendere consigli da Riccardo Punzi. Rimessa laterale e invece per il Giovinazzo, 5-23 da giocare. Sosa, la doma da Bruno, poi interviene ancora Fanfulla, si sposta, rischia poi di commettere fallo nella foga di recuperare il pallone. La palla termina in rimessa. Ancora Araujo per Marco Rosato. Bruno lascia palla a Ricci, nuovamente Bruno, vorrebbe Araujo più vicino, lo serve adesso Ricci con il sinistro. Araujo chiede 1-2 a Bruno che colpisce male la palla riconsegnandola di fatto a Giovinazzo. Sosa, Teramo, 1-2 sulla domada, ancora Teramo con l'esterno sinistro verso Sosa. Buona giocata sulla sinistra, vince anche un rimpallo, viene fermato poi da Araujo e c'è rimessa dal fondo perché l'ultimo tocco è stato di Agustin Sosa, sfortunato nel rimpallo. Bravo però dall'altra parte anche Araujo nel trovare la deviazione decisiva. 4 minuti e mezzo al termine del primo tempo. Araujo sulla destra, si muove Valentino Ricci con un po' di spazio, può guadagnare metri Ricci, ce l'ha sul mancino, calcia in porta, parata di Di Capua, palla in calcio d'angolo, battuto subito Bruno, carica il destro, palla fuori. Sosa, Teramo, Sosa in avanti sul petto però di Daniel Araujo. Bruno in avanti dalle parti di Fed che riceve limite dell'area, prova a girarsi Fed con il destro, c'è una deviazione, Di Capo riesce ad arrivarci, poteva essere tagliato fuori da quel tocco che aveva fatto impennare la palla. Lancio per la rovesciata di Fanfulla, si coordina benissimo, non trova però lo specchio della porta. Applausi comunque anche di incoraggiamento da parte dei tifosi ospiti. Bruno, Araujo si libera per scaricare verso la domada, parata di Capo sul primo palo. Angolo Itria, 3,5 a giocare. Bruno prova a farla filtrare, c'è stato il tocco di Sosa, poi Teramo protegge una rimessa dal fondo che in realtà non c'era perché era stato netto il tocco dell'avversario. Ho chiesto anche scuse ai compagni per questa svista
correre ancora per l'Itria. Araujo prova la bicicletta, non riesce però a inquadrare la porta. Teramo, pressato in area di rigore, rischia di perdere il pallone. Fed da pochi passi di capo A, dice di no. Battuto subito il corner, Araujo con spazio, carica il mancino, trova la deviazione di Sosa. Araujo, palla che passa in qualche modo, Fed ce l'ha sul destro, prova ad incrociare ancora, deviazione da parte di Sosa. Ancora Araujo, prova a far passare la palla, trova però ancora una deviazione, si rimane in quella zona di campo, 2:40 prima dell'intervallo. Bruno restituisce ad Araujo, prova ad imbucare, Fed a contrasto, vinto però da Sosa che porta la palla dall'altra parte. Grande lettura di Bruno in inferiorità numerica, riesce però a fermare contropiede avversario. Sosa, si va da Teramo sulla destra, dentro anche Greco, male numero 27 per il giovinazzo. Araujo con il destro, calcia sul soffitto il pallone, 2:06 da giocare e poi si andrà all'intervallo. Sosa, Meuto, nuovamente Sosa, contrasto Rosato, palla che termina fuori. Ancora Sosa, Itria che tiene la linea di pressione quasi all'altezza della metà campo, un modo anche per dosare le energie in vista del secondo tempo. Bella palla di Sosa in avanti sul petto di Greco, 2 contro 2, calcia in diagonale senza però trovare né un compagno né la porta, ha calciato chiudendo gli occhi verso il secondo palo. Araujo lascia Rosato, Ricci, Bruno sulla sinistra, guadagna metri, fermato dal contrasto di Meuto, 1 minuto e 24 da giocare. Araujo, Ricci restituisce palla, non può andare a calciare Araujo, l'uomo più arretrato, si affida a Bruno, 2 uomini in pressione su di lui, Ricci e Araujo. Si organizza l'Itria quando stiamo per entrare nell'ultimo minuto del primo tempo. Ricci verso Bruno, Rosato cerca di incrociare, non va lontano dallo specchio, di capo però era in controllo del pallone, della traiettoria. Palla rimessa in gioco, Meuto, Sosa, Piumarolla, ancora 45 secondi, palla sul fondo, forse l'ultima azione a questo punto la può costruire l'Itria. Palazzo rimette la sfera in gioco, Araujo, Rosato per Araujo, con il destro di capo ancora a dire di no, poi Sosa per partire in contropiede, controllo però complicato, Rosato si riprende la sfera, ancora 30 secondi, c'è tempo, Araujo stavolta da sinistra, tocca la palla quanto basta per mandarla dalle parti di Ricci. Sosa in marcatura su di lui, palla arretrata verso Bruno, ancora 20 secondi. Rosato, Ricci, ancora Rosato, vediamo se pensa al tiro, quasi invitato dalla panchina a farlo, poi Bruno prova a sfondare, si allunga un po' la palla, la mette a rimorchio, tocca di capo, allontana Meuto, finisce primo tempo a Fasano, Itria avanti 2-0 grazie alla doppietta di Araujo. Si chiude il primo tempo, a tra poco per il racconto della ripresa.
Giovinazzo. Tutto pronto per il secondo tempo qui a Fassano tra Itria e Giovinazzo. Palla già a centrocampo con Marolla pronto a dare via ai secondi 20 minuti effettivi. Si riparte dal 2-0 firmato Daniel Araujo. Al minuto numero 3:26, 4:31 di Capua, Sosa, Pio Marolla, Alessandro Marolla e Meuto nello starting 5 del Giovinazzo, che dà anche il via alla seconda frazione. Palazzo, Bruno, Araujo, Ricci e Marco Rosato invece per l'Itria. Recupera il possesso Palazzo, Araujo. Giovinazzo con 3 giocatori ammoniti dopo i primi 20 minuti, vale a dire Sosa, Fanfulla e Meuto. Solo Araujo invece ammonito sponda Itria. Rosato a spazio, un'autostrada davanti per Bruno, servito, palla dentro per Araujo, torna Bruno che non può sbagliare, inizia benissimo il secondo tempo, c'è la firma anche di Bruno da Silva, 3-0 dell'Itria. Approccio subito positivo da parte dei padroni di casa che allungano il loro vantaggio. Anche il linguaggio del corpo adesso di Sosa non è dei più positivi. Pio Marolla scambia con Meuto, Bruno intercetta, fallo di Pio Marolla, forse su Bruno si prosegue, c'è spazio per Ricci sulla sinistra, costretto a fermarsi, raddoppio di marcature sui danni, palla che torna da Araujo, palla dentro per Marco Rosato, ancora Araujo prova a infilarsi tra le mani della difesa, viene però stoppato di capo, va da Pio Marolla. Sosa, Meuto, c'è Alessandro Marolla da una parte, la palla invece è da Pio Marolla sulla sinistra, si torna poi da Sosa. Non aggancia Alessandro Marolla questo pallone, dunque il possesso torna all'Itria, 1 minuto e 20 trascorso. Cundo di Soverato, già quinto di Ostialido e De Gennaro di Molfetta a comporre la terna arbitrale, eravamo in sospeso con loro a inizio secondo tempo. E adesso c'è rimessa per Ricci. Bruno. Araujo in avanti verso Rosato, cerca di agganciare il pallone, non ci riesce. Rimessa di Meuto verso Pio Marolla. Sosa. Lancia in avanti, fa filtrare il pallone Bruno. Si dispiera per non aver creduto di poter arrivare su questo pallone Alessandro Marolla. Il possesso invece per l'Itria. Ricci. Bruno. Araujo all'indietro. Ricci per Rosato, ancora Valentino Ricci. Bruno prova a superare Meuto, però chiude la porta. Solo rimessa laterale in favore dell'Itria, che adesso ovviamente può gestire anche un po' il pallino del gioco, dettare i tempi della partita. Araujo in avanti, cercare proprio Bruno, che però riceve fuori dal campo. Fallo laterale dunque per il Giovinazzo, Itria che abbassa la linea di pressione a metà campo. Uscita di Palazzo fuori dall'area di rigore, palla in tribuna. Sosa, dentro da Marolla, spazio per calciare, finisce per terra anche Giaquinto senza conseguenze. Calcio d'angolo battuto per Meuto che può caricare il sinistro, va ad incrociare, Ricci si oppone e poi Araujo gliela calcia addosso. Non è nemmeno fortunato Meuto in questo frangente. Araujo per Marco Rosato. Araujo ancora. Ricci all'indietro per Rosato. Sulla sinistra per Bruno. Araujo, pressione di Pio Marolla, torna da Bruno. Rosato, Araujo e ancora Bruno. Buona circolazione di palla dell'Itria anche nello stretto. Rosato intercetta Alessandro Marolla 2 volte, poi Rosato però riesce ancora a
ad arrivare sul pallone, lo calcia lontano verso Stino Di Capua, che da solo nella sua area di rigore rimette in movimento verso Sosa. Piumarolla. Lo tocca verso Sosa con l'esterno da Meuto, lungo linea per Alessandro Marolla. Palla alzata verso Piumarolla che non riesce a calciare, trova però il possesso solo per un attimo. Poi Ricci, buona palla recuperata, arriva in sovrapposizione Araujo, Rosato lo va a cercare, Meuto però ha capito le intenzioni del 10 dell'Itria e va in avanti da Piumarolla, 1 contro 1 con Bruno. In scivolata Bruno, prendendo la palla, Meuto non protesta, la rimessa è però dell'Itria. Bruno. Marolla per Sosa, cerca spazio per i centrali, Sosa calcia con il destro, gran parata di Palazzo. Si iscrive alla partita anche lui con questo grande intervento. Calcio d'angolo per Giovinazzo. Sosa. Calcia verso l'area di rigore, palla allontanata, può partire il contropiede, Bruno, gran palla di prima per Araujo, accompagna ancora Bruno, servito, torna da Araujo, contropiede perfetto dell'Itria, tripletta di Araujo, poker dei padroni di casa che allungano ancora. Quattro minuti, 9 secondi nel corso del secondo tempo, stesso copione del primo. 2 gol nei primi 4 minuti, fanno 4-0 in totale per l'Itria. Davvero da manuale il contropiede orchestrato da Araujo e Bruno. Rosato. Ricci. Fed. Rosato. Ancora Ricci, palla che non passa. Ricci la calcia addosso ad Alessandro Marolla, possesso per Fed che tocca con la mano, probabilmente in maniera involontaria, per questo non arriva il fischio dell'arbitro, poi Fed spara via il pallone in fallo laterale per permettere all'Itria di riorganizzarsi, quantomeno in fase di non possesso. Meuto, imbucata per Alessandro Marolla, c'è fallo su Meuto. Primo fallo della ripresa. Punizione davanti alla panchina dell'Itria per il Giovinazzo. Meuto torna verso la sua panchina intanto per lasciare spazio a Teramo. Nuovamente in campo anche Antonio Greco, 2005 come fanfulla, e Piumarolla. Sosa sulla palla per Teramo, servito però sul destro. Alessandro Marolla prova a metterla dentro, viene fermato. 3 contro 2 potenziale per l'Itria con Ricci che conduce la palla sulla sinistra, prova a sfondare, scivolata di Teramo che concede rimessa laterale, il male minore in quella situazione. Ricci, puntata verso la porta, tocco di Capo, palla che rimane lì, se la va a riprendere Fed, vuole andare sul destro, non c'è spazio per calciare, insiste ad andare sul destro, non c'è spazio da quella parte, palla è fuori, rimessa laterale Giovinazzo, cambio, fanfulla per Alessandro Marolla. Sosa. Sesto minuto iniziato del secondo tempo. Sosa. Teramo. Ancora verso Teramo. Fallo di Ricci. Forse la cartellino giallo, no, arriva il richiamo da parte del direttore di gara. Ha rischiato qualcosina in più sicuramente. Gioco già ripreso, Sosa con l'esterno, palla però intercettata da Rosato dopo un rimpallo. Poi Teramo saltato dalla Domada che cerca l'incrocio dei pali, lo sfiora. Di Capo rimette la palla in gioco verso Fanfulla, arriva Ricci che sporca la palla, poi Marco Rosato, tocco di Fanfulla, rimessa Itria.
Bruno restituisce palla a Rosato. Ancora Bruno. La domanda per Bruno. Rosato prova a saltare Greco, che è bravo però a tenere, perde poi l'equilibrio, forse un fallo ai suoi danni, sì. Arriva dall'arbitro numero 2 l'infrazione segnata. Terzo fallo dell'Itria, con ancora 13:52 da giocare. Sosà. Teramo. Ancora da Sosà. Fede recupera la palla. Araujo. Si avvicina all'area di rigore. Se la porta sul destro. Pare di capo. Arriva Fed, che a porta vuota non può sbagliare. 5-0 Itria. E 28. Sembra essere il colpo del KO questo, nonostante ancora tanto da giocare. Greco. Fanfulla non riesce a partire sulla sinistra, riconsegna il possesso del pallone all'Itria. Bruno scambia con Araujo. Si accentra Araujo, può calciare da lì, non trova però la misura per inquadrare lo specchio. Ancora Bruno, ottima lettura difensiva, riesce anche ad accentrarsi. Palla che diventa buona per Araujo. La domanda. Bruno chiama in casa nuovamente Araujo. Fed. La domanda all'indietro verso Bruno. Poi Araujo. Fermato da Greco, che non riesce però a trasformare l'azione in offensiva. Araujo, Bruno verso Fed, perde il pallone. Greco, rimpallo con Fed. Teramo deve tornare direttamente dalle parti di Stino Di Capua. Lancio centrale, ancora Palazzo che colpisce con un colpo di testa Sosa. La palla diventa buona poi per Fanfulla, che cerca di inquadrare lo specchio della porta, non lo trova. Attenzione alla giocata di Laddomada, che dal limite dell'area di rigore non trova lo specchio. Sarebbe stato il 6-0. Sosa al piccolo trotto porta il pallone, va da Teramo a destra, poi da Piomarolla. C'è spazio, ha capito tutto però Araujo, può attaccare da solo la difesa avversaria, saggiamente si ferma, preferisce ricominciare la circolazione di palla con calma. Ricci, Araujo, Teramo troppo duro, si prende anche lui l'ammonizione. Bernardo chiede a Kundò perché noi ad ogni fallo ammoniti, loro no. Su questa situazione l'arbitro ha giustificato con l'irruenza con cui era entrato Santiago Teramo. Con la partita ormai compromessa, secondo me l'unico errore da non fare in casa Giovinazzo adesso è prendere cartellini inutili in vista soprattutto di un match delicato contro la Ternana di sabato 12 al Palapanzini, in cui ci sono punti importanti in palio per allontanarsi dalla zona rossa della classifica. Araujo può battere il calcio di punizione, invita Bruno in avanti che cercava subito sul secondo palo la domanda. Sosa perde palla, allontana in qualche modo Fanfulla, poi Ricci arriva prima del suo avversario. Bruno può riorganizzarsi, ancora Valentino Ricci. Bruno si muove Araujo, palla un pizzico troppo alta. Rimessa laterale per il Giovinazzo con Piomarolla alla battuta. Sosa
Prova a saltare Marco Rosato, che però si mette bene davanti al pallone. Araujo, sta arrivando Rosato, servito. La palla troppo arretrata, chiede scusa Araujo. Possesso nuovamente per il Giovinazzo. Teramo. Sosa. Lancia verso la porta, diventa quasi un tiro. Palazzo ci deve mettere i pugni e poi Rosato allontana. Il pallone era diretto verso Meuto. Sosa con l'esterno da Teramo. Palla troppo arretrata che sfila via. Rosato. Ricci non aggancia. L'ultimo tocco è il suo. Rimessa laterale dall'altra parte per il Giovinazzo. Pescara, Capurso e Taranto Futura, gare delle 15 di domani. Alle 17 invece Melilli Lazio e Ternana Cusmolise. Posticipo delle 18, vede affrontarsi invece Roma e Mascalucia. Turno di riposo che sarà osservato invece dalla Tombesi Ortona. Questo ultimo turno prenatalizio, come detto, si torna in campo però nel prossimo weekend. Futura Itria sarà giocata il 5 gennaio. Attenzione intanto a Bruno sulla sinistra, che ha tanto spazio, cercava nuovamente l'altro versante, stava arrivando Marco Rosato, fermato però in scivolata il numero 6 dell'Itria, che rimane in possesso del pallone. Tra poco torniamo anche sul programma del prossimo turno. Araujo si libera bene, poi torna all'indietro da Bruno. Ovviamente l'Itria adesso non ha necessità di forzare alcuna giocata. Ancora Araujo. Rosato chiama palla ancora Araujo, la riceve sulla destra, cerca di chiudere il triangolo. Buona deviazione da parte di Pio Marolla. Sosa chiama palla Meuto in profondità, potenziare 1 contro 1, la palla sfila, arriva Palazzo a chiudere. Per una volta non era stato perfetto Bruno da Silva. Meuto però non ha avuto il tempo di controllare la sfera. Marolla da Sosa. Teramo sbaglia il passaggio verso Meuto, la palla sfila via. Prossimo turno, dicevo, Lazio-Pescara, attualmente fissata per venerdì 27 ore 20:30, sabato 28 dicembre alle 16. Il big match tra Bulldog, Capurso e Taranto, un altro derby tutto pugliese. Giovinazzo-Ternana. Intanto Ricci fermato da Meuto, può partire il contropiede del Giovinazzo. Pio Marolla sbaglia però il passaggio, può diventare contropiede dall'altra parte. Bruno non riesce a liberarsi dell'avversario. Rimessa Giovinazzo. Cusmolise Roma e Mascalucia Tombesi invece le ultime gare della 12ª giornata, che si articolerà, che partirà, o meglio, nel prossimo weekend. Si concluderà, come detto, il 5 gennaio. Buona palla per Fed, che ha tantissimo campo davanti. Fed incrocia, buona risposta di Capua. Rosato la battuta del corner, non c'è nessun giocatore dell'Inter in area di rigore, la palla invece arriva a Fed, appostato sul dischetto, assist di Bruno, doppietta anche per Fed, 6-0. (11 minuti 16 secondi nel corso della ripresa sul 6-0 l'Itria, saldamente al comando della partita. Sosa verso Greco. Sosa. Per creare equilibrio Sosa allontana soltanto il pallone senza far ripartire i compagni. Rimessa laterale per Fed. Partito Araujo, servito sulla corsa. Vince il rimpallo con Sosa, che poi è bravo a mettersi davanti. Ancora Sosa in mezzo a 3. Si ferma e va da Greco. Meuto. Bruno, buona lettura difensiva, l'ennesima della sua partita. Fed con Araujo che accompagna. Servita Araujo, cerca la porta, para di Capua. E forse c'è stato il tocco da terra di Araujo? Sì, perché la rimessa viene assegnata al Giovinazzo. Ancora 8 minuti da giocare. Meuto da Sosa. Greco. Sosa. Calcia lontano a cercare Alessandro Marolla. Palla però direttamente sul fondo. Bruno.
da Araujo. Torna da Bruno. Ancora Bruno da Silva, direttamente però dalle parti di Greco, che cerca la porta. Marola da quelle parti ci arriva prima Palazzo mettendoci le mani. Fed, Bruno. Ancora Fed. Bruno allontana, la palla rimane in campo, Marco Rosato la può gestire. Con un po' di mestiere Sosa sbilancia l'avversario, la palla termina fuori. Applausi invece del pubblico per l'ingresso di Antonio Semeraro, classe 2006. Uno dei tanti prospetti interessanti dell'Itria che fa parte delle formazioni giovanili. Itria che intanto prepara anche il time out. Greco. Meuto. Tra le linee bene da Sosa. Contatto falloso. Fallo commesso a Fed. Punizione sulla tre quarti offensiva per il Giovinazzo. A proposito di Semeraro, dicevo, uno dei tanti elementi del settore giovanile ricchissimo dell'Itria. Nell'intervallo non eravamo collegati con Fasano, però c'è stata la premiazione da parte della divisione calcio a 5 con il presidente Castiglia, il vicepresidente Todaro e il delegato Lonero per l'Itria, per il premio formazione giovani e poi anche per le vittorie dei campionati Under 19 della scorsa stagione, Girone S e Girone T, vinti dal Giovinazzo e dall'Itria. Lunghissima rincorsa di Sosa, parte dalla sua metà campo, c'è Meuto appostato al limite dell'area, vediamo se Sosa va direttamente invece a calciare in porta, sceglie di andare da Greco, palla però respinta in corner. Meuto alza la palla per il destro al volo di Sosa, che non riesce a inquadrare la porta. Come detto, time out chiamato all'Itria, 6:55 da giocare. .55 da giocare, 6-0 per l'Itria in questo anticipo dell'11ª giornata di Serie 2 Elite. Tripletta di Araujo, doppietta di Fed e sigillo personale di Bruno fin qui. Ricci in avanti, cercare la corsa di Semeraro. Chiuso da Alessandro Marolla, Bruno approfitta anche per dare indicazione a Semeraro a palla ferma. Partito Ricci. Pressione di Fanfulla. Vincente cerca di mandare la palla verso Alessandro Marolla che non riesce però ad arrivare per calciare. Bernardo pensa anche al portiere di movimento con Pio Marolla che sta indossando la maglia nera adesso. Ricci. Semeraro non aggancia. Time out adesso chiamato dal Giovinazzo, dunque gioco che si fermerà per un altro minuto e poi 6:30 da giocare.
6 minuti, 30 secondi effettivi ancora sul cronometro di questa partita, ormai nettamente indirizzata in favore dell'Itria. Il Giovinazzo si giocherà quest'ultimo pezzetto di partita con il portiere di movimento. Sosa. Piumarolla. Verso Sosa. Ancora Piumarolla. Teramo. Sosa ancora. A sinistra da Piumarolla, pressione alzata da Fed, Bruno recupera subito il pallone, suolata per Fed che col mancino può depositare in porta il 7-0 e fare anche lui tripletta. Ma che assist di Bruno, solito radar dietro la testa, o meglio nella testa, e poi non aveva bisogno nemmeno di vedere le sue spalle. Ha servito un pallone delizioso a Fed, che poi è stato bravo dalla sua metà campo ad aggiungersi ad Araujo nei giocatori di tripletta in questa serata. Si lotta sul pallone in area di rigore dell'Itria, la palla alla fine viene sputata fuori, è tornato per un attimo di capo in porta, ma il pallone ce l'ha il Giovinazzo. Sosa rischia di perdere il possesso della palla, viene raddoppiato, Rosato in pressione su di lui con un fallo. Fallo numero 5 dell'Itria. Chiamata corretta. 5 minuti e mezzo al termine del match. Si può tornare a giocare dopo aver segnato il quinto fallo sul tabellone. Sosa batte il calcio di punizione. Piumarolla. Sosa. Teramo. Sosa. Piumarolla. Ancora Sosa per i centrali da Meuto, che torna però dal giocatore dell'Uruguay. Calcia dalla distanza, scheggia la traversa. C'è stato anche un tocco, quindi calcio d'angolo. Palla all'indietro verso Sosa. Dentro da Meuto con un tunnel per Teramo che calcia in porta, colpisce l'esterno della rete. Palazzo può rimettere subito il pallone in gioco. La porta del Giovinazzo è tornata però a essere occupata da Di Capo. Allora Rossato va corto da Fed. Si libera di due avversari, poi sceglie di tornare nuovamente da Bruno. Ancora Fed a memoria per Rosato. Buona palla dentro per Ricci, è stato un tocco della difesa, dunque il possesso è sempre dell'Itria. 4:34 da giocare, ci avviciniamo ormai all'epilogo di questa partita, con i 3 punti in cassaforte per l'Itria. Fed a rimorchio per Rosato che trova una deviazione, tiro non irresistibile, però era stato deviato e quindi ci sarà calcio d'angolo. Itria che sale a quota 21 punti. E dunque adesso si mette sul divano ad attendere il risultato di Pescara-Capurso. Ancora calcio d'angolo intanto per l'Itria. Ovviamente anche Taranto Futura diventa interessante. Il Taranto è a pari punti con l'Itria, era a pari punti dell'Itria prima di questa partita, quindi spera la squadra di Guarino di salire a sua volta a quota 21, in attesa poi dei derby che decreteranno tanto sia in ottica titolo platonico di campione d'inverno sia qualificazione alla Coppa Italia. Ricordiamo, al termine del girone di andata le prime 8 accedono alla Coppa Italia, 2 turni ad incrociare il cammino, prima l'ottava, seconda settima, terza sesta e quarta quinta. Si gioca sempre in casa della meglio piazzata al termine del girone di andata e alla fine le 2 superstiti per girone
parteciperanno alla Final Four di marzo, insieme ovviamente alle altre due del girone A. Sosa calcia in porta senza forza, palla che Palazzo rimette in gioco verso Rosato, è partito ancora Bruno, Teramo intercetta, palla all'indietro verso Sosa, che attende senza essere pressato il rientro in campo di Fanfulla come quinto di movimento. Teramo, Marolla, Teramo, Sosa, da Fanfulla, ancora Sosa, appoggio corto da Alessandro Marolla, ancora Sosa, sempre a far partire l'azione del Giovinazzo, cerca di imbucare, Fed intercetta, non trova però il poker, che sulla traiettoria del pallone c'era, ancora Sosa, Teramo, si libera per il sinistro, palla respinta, Ricci calcia, Giovinazzo che chiedeva un fallo di mano, però non è stato ravvisato. Girandola di cambi anche Casaitria per i più piccoli. Il numero 22 Andrea D'Aversa, classe 2009, al suo debutto nella partita. Numero 11 Borselli, anche lui 2009, va subito a chiudere, accompagnato dal boato del pubblico. Sosa. 2 minuti alla fine del match. Teramo, Sosa ancora, cerca la porta. Non ci riesce a sbloccarsi Giovinazzo nemmeno in questa situazione. Palazzo verso D'Aversa. Prova a saltare Teramo. Lottano i due sul pallone, alla fine la rimessa è del Giovinazzo. Sosa ancora. Un po' di spazio per i vie centrali, si appoggia a Fanfulla, poi ancora Sosa. Cerca il secondo palo, Meuto non può arrivare sul pallone. Palla in avanti per Borselli. Ci avviciniamo all'ultimo minuto, Alessandro Marolla riceve, Sosa, Teramo, Sosa, ancora Teramo, Marolla la mette dentro, palla allontanata da Baccaro, praticamente Bruno in campo con 3 ragazzi dell'Under, un 2008 e 2 2009, a guidarli nella difesa di questo portiere di movimento. Sosa. Siamo entrati intanto nell'ultimo minuto. Alessandro Marolla, Fanfulla, dentro, palla giocata da Meuto con l'esterno. Gol della bandiera del Giovinazzo. 7-1 il punteggio. Ancora Bruno, ultimi 40 secondi, bello anche l'applauso, attenzione al sinistro invece di D'Aversa, bello l'applauso del palazzetto ad accompagnare, ad incoraggiare gli under in campo adesso, dopo il gol subito. Bruno. Baccaro. Prova giocata personale, riesce a servire anche D'Aversa. Bruno. Borselli e poi Bruno. Ultimi 5 secondi. D'Aversa si ferma, si attende dunque solo il suono della sirena
triplice fischio a Fasano, l'Itria vince 7-1 la sfida contro il Giovinazzo. È tutto da parte di Davide Menolascina qui da Fasano, grazie per averci seguito e buona serata a tutti voi.